Noi siamo alla razza che non sta tanto bene che bisogna saltar forse e la sera crescente lo posso dir da forse che la vita è il campione noi siamo alla razza che trova un po' noi siamo alla razza che è il cinema tintata per tornare nude e facciare a casa noi siamo alla no ehm continua dai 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 e pure la vera si fa la natura si spegna si ammora che si ammora che si ammora che si ammora che si diventa affazzare ecco e noi non abbiamo la natura che era più stanza e la prima natura che era più stanza dai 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 quella gatto siamo noi, inutile boffina ci ha trombato una miseria e siamo rimasti incinta un applauso ragazzi un applauso ragazzi eh grande manchi